Non sai cosa può fare una donna innamorata Una donna innamorata della piada, della piada Della piada, della piada, della piada, della piada, della piada Come me Ciao Lima! Ciao Lima! Ciao Lima! Ciao Bogotà! Chiamiamo Bogotà! Grazie! I divini sono loro! Chiamiamo Cologno-Monzese! Chiamiamo Cologno-Monzese! Allora ciao Colombia-Monzese! No, Cologno! Ecco cosa succede, essere sempre in giro per il mio! È vero, è vero! Allora sì ragazzi, avete fatto bene a dirlo Perché arrivo proprio adesso dal Messico Dove sono stata ospita ieri alla sagra del tacos Ripino di tacos Ed è stato passesco, veramente! Sì, sì! Si sa, il carboidrato vince sempre! Bellissimo, sì! È sempre allegro, è bello! Che c'è? Oh! Che c'è? Perfetto! Grazie! Perfetto! Grazie a tutti.